Ho incontrato un alieno, mi sto attaccando a lui e lui non si è attaccato a me. Per fortuna che era la cosa che mi preoccupava. Io sono Grace, ti chiamerò Rocky. Siamo qui per lo stesso motivo. Anche il suo sole sta morendo. Per salvare i nostri pianeti dobbiamo imparare a comunicare. Abbiamo circa 250 parole. Prova questa. Io sono Rocky. Mi piace. In scena si va. Forse volevi dire si va in scena.